Dobbiamo conquistare la terra Ragazzi Non vi sembra che abbia gli occhi un po' gonfi oggi? Che cazzo dici? Dobbiamo fare alien Cazzo c'erano gli occhi gonfi Dobbiamo conquistare la terra Sì, come sei Imposeremo l'Africa E poi io Ma io ho ancora fame E poi ho anche qui Per mangiare un uomo Che faccio? Sì Stai mutando? Ho gli dinti piccolissimi E anche i fiamoli alieni Ma inseriamo tutti, ma inseriamo tutti schivosi È la tipica di sapere gli alieni Nonna, la nostra regina madre Abbassi, abbassi, regina madre E lei che ci condurrà alla conquista della terra Sì, di qualcosa, regina madre Cosa sono questi mostri? Cosa sono questi mostri? Dobbiamo conquistare la terra Sì, vediamo il cielo magico C'è un valente di nuovo Che non dici? Ma beh, ma guarda che lavoro